SIGAVETTINO SIGAVETTINO No, ce la facciamo insieme T'aspetto dove? Dove vuoi? Allora ascolta il secondo Primo tornante Tornante destro che è un po' larga l'entrata Secondo tornante Il primo a sinistra e poi fai un pezzo Poi c'è il tornante destro Dove c'è il tornante destro io tiro freno a mano Ti aspetto lì, quando ti vedo arrivare partiamo insieme Lui butta fuori le note Oh, digli di leggere le note e di strapparle Di buttarle Noi facciamo così Allora ti aspetto lì Eh, aspetto lì Ti aspettiamo lì Alzambo il volume che non ti sento tanto Mettilo al mano Zucchiamelo Forse è così un po' troppo Abbassa grazie, un pelino Così non ti sento più di qua Ma come se non parlo Vai a quello dietro, digli che allora ci troviamo il tornante sotto Ha detto di dirti Ma diglielo adesso Diggli che faccio solo la partenza per... Però poi lo aspetto Dobbiamo dire dai Piccolo Wolf questa prova è per te 5, 4, 3, 2, 1 Vai Pede 50 vista Stacca Destra 1 Intornante sinistro 1 30 Grande Grande Ma aspetta che cerco di sale E vabbè Chezza me ne prega Aspetta che mi accendo... Ma accendimene una per favore Ma non puoi fumare Ma come non posso? Chi l'ha detto? C'è scritto da qualche parte che non posso No dai No dai No Tira per la mano Tira per la mano Fai finta di metterla Marta Arrivano Ma arriva dai Un minuto Sto aspettando quello dietro Perché la facciamo insieme Perché tanto la dobbiamo scartare questa no? E allora per scartarla la facciamo insieme No tira su Ma tira giù Ho spento la centralina Matti Perché? Eh non lo so Che centralina? E' di casa No Ah no? E' accesa mi senti scemo No Ma questi non sono simpatici Cazzo me ne frega Poi deve comunque vederlo anche lui eh Ah è arrivato Si? Si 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 Eh E allá gli bobni Ah la Hindus WS Valencio Eh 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 Sarelt Sarelt